Top Re vende casa per te. Se desideri vendere un immobile, contattaci ora, penseremo a tutto noi. E ora la nostra proposta immobiliare di oggi. Se sogni di vivere nel centro storico dell'Aquila, in una casa completamente nuova, questa è un'opportunità da valutare con attenzione. Siamo tra via Sant'Andrea e via Cola della Matrice, a 2 passi dalla villa comunale e da Piazza Duomo, in una zona in piena riqualificazione. L'appartamento, attualmente in fase di ricostruzione post-sisma, sarà una vera nuova costruzione, realizzata secondo i più moderni criteri di sicurezza, efficientamento energetico e qualità impiantistica. Il progetto prevede una distribuzione contemporanea con zona giorno open space, 2 camere, 2 bagni e cantina. Una soluzione pensata per offrire comfort, sicurezza e il privilegio di vivere il centro a piedi. Per conoscere nel dettaglio finiture, tempistiche e possibilità di personalizzazione, contattaci ai recapiti indicati e richiedi maggiori informazioni. Con Top Re puoi contattarci in modo semplice e veloce. Prenota la visita di un immobile in totale autonomia scegliendo giorno e orario direttamente online. Scrivici su WhatsApp per ricevere subito maggiori informazioni e una risposta rapida, oppure invia una email alla nostra segreteria. Ti ricontatteremo al più presto. Top Re vende casa per te!